Allora, partiamo con due notizie, una buona, una cattiva. Quella buona è che non mi aspettavo questo interesse nella serie della ricostruzione dell'R1, quindi ne sono molto contento e vi ringrazio. La seconda è che sono stato anche criticato per il discorso economico, ma siccome nel corso di questo e del prossimo video faremo i conti carta e calcolatrice alla mano con le cifre vere, per questo motivo vi invito ad iscrivervi per non perdervi il prossimo video. Una volta tornato il telaio ed i cerchi dalla verniciatura, ho riallestito lo scheletro della moto montando il forcellone sul telaio insieme all'avantreno e sostituendo tutti i cuscinetti di sterzo e delle ruote. Ad oggi la moto siamo così. C'è solamente il telaio, il forcellone, il leveraggio da montare insieme all'ammortizzatore. Adesso, prima di montare il motore sulla moto, però va pulito e lucidato come si deve. Posizionato il motore sulla moto, assemblato e montato le ruote, ho montato la ciclistica, quindi l'ammortizzatore TTX e le forcelle con cartucce FGK, anche se di questo materiale ve ne parlerò più avanti. Adesso però così la moto si può spostare e possiamo portarla in alcuni posti, ed il primo è Walter Moto. L'azienda in questione è Walter Moto e se siete appassionati di pista e di racing sapete che è affermatissima nel settore. Tutte le nostre moto da CIV, National e Mondiale Superbike montano la loro componentistica e quando gli ho parlato del progetto sono stati felicissimi di aiutarmi. Ci hanno portato ai piani alti, piani segreti. Che bello! Guarda qua, chi è che disegna qui? Abbiamo diversi disegnatori a seconda dei lavori, dei progetti. Cosa ci fate qui, Roby? Gli aperitivi, il caffè, le pause caffè. Scusa, ma allora dobbiamo venire più spesso qui. Ma solo quelli simpatici. Ok, allora io sto fuori. Non te lo volevo far vedere. Came for my wins, I need my hands. This life is real, if they pretend. Came off the bench, I get it in, I get it in. Visto che la moto è datata, ho scelto di portare la moto in azienda per cercare di capire quale fosse la scelta migliore per me e perché avevo un'idea in mente per sostituire la lunga asta vecchio stile che era montata nella configurazione vecchia di pedane. Intanto siamo qui, ciao Roby. La scelta delle pedane perché quando ho pensato come allestire la moto ho sottoposto a Roby questo grande dilemma, perché negli anni che furono di questa moto qui si utilizzava, come potete vedere c'è il passaggio nel telaio per la leva e l'asta passava all'interno del telaio, ma questo prevedeva solo una configurazione di cambio standard. Ovviamente se vogliamo usare il cambio rovesciato dovremmo passare al di fuori del telaio e infatti in questi anni veniva utilizzato questo rinvio della leva molto largo. Adesso invece cercheremo di replicare quella che è la configurazione di pedane moderna con la leva che viene da davanti e poi successivamente io dovrò far fare una piastra qui perché ovviamente l'attacco non è perpendicolare al terreno, quindi se mi agganciassi qui avrei la leva storta, quindi questo sarà un lavoro che andrà fatto in un secondo tempo. La linea ottimale sarebbe questa, cioè tenere un'unica linea tra appoggiapiedi, puntalino e fulcro. Ok. Il fulcro della leva in modo che agisce in modo uguale, mettendo o togliendo le marce. Ok. Perciò adesso proviamo. Dobbiamo cercare la lunghezza della leva, chiaro? Ok, la lunghezza della leva non è un problema, mi sembra che vanno tutte bene, abbastanza bene. Come vi dicevo, l'idea di cercare di riprodurre la pedana GP con la leva da davanti, infatti qua abbiamo una Moto 3 e vedete che abbiamo la piastra e la leva infulcrata da davanti senza la leva come siamo abituati a vedere che parte dall'appoggio del pedalino. Questa è diciamo la soluzione più racing per fare le pedane. Inoltre con Roberto ho anche messo i semimanubri e il tappo del serbatoio. Ma ve lo ricordate questo passaggio? Dovrò far fare una piastra. Ecco, un altro posto dove sono stato è l'officina del mio amico Stefano Azzotto, che avete già visto nei miei video. Ecco, lui è il Mark Marquez del Tornio e della Fresa.
Nella sua officina ha tutte le macchine utensili, tornio, fresa e anche una saldatrice, con la quale mi ha anche saldato una crepettina sulla Krapovic che montava la moto. Con Stefano abbiamo costruito, ha costruito, in realtà io davo solo una mano perché la mano è tutta sua, il supporto sul quale avvitare la leva del cambio. Ed una cosa che spesso viene dimenticata da chi va in pista, ovvero le battute di sterzo. La piastra dove ancorare la leva del cambio ho deciso di farla perché quando ho pensato a questa soluzione avevo già visto in pista, girando per i paddock, altre R1 di questo anno che avevano adottato quel tipo di soluzione, però semplicemente forando nell'attacco del cavalletto. Il problema è che così facendo devi utilizzare un distanziale molto lungo, una vite infinita, e questa cosa non va bene per la rigidità del leveraggio, quindi quando gli tiri le scarpate nelle cambiate flette tutto e magari non riesci ad ingranare bene la marcia, e questo è uno dei motivi per i quali spesso si rompono i cambi. Il corretto montaggio e le inclinazioni del leveraggio della leva del cambio sono fondamentali per non rompere il cambio e avere la miglior cambiata possibile. Il pezzo che abbiamo realizzato è stato preso da un blocco di alluminio pieno, che abbiamo modellato secondo le misure che aveva preso Stefano e ci è riuscito al primo colpo. Altra cosa importantissima, l'ho già detto, sono le battute di sterzo. Pensate che al mondiale Superbike in verifica tecnica la prima cosa che viene guardata è la battuta di sterzo e controllano che nel girare il manubrio nessuna delle leve tocchi la carena, perché soprattutto nel caso della leva del freno può essere molto pericoloso, e in pista nelle giornate amatoriali ne ho viste tantissime. Il fatto che i comandi non tocchino la carena è dato sia dall'utilizzo di battute di sterzo sia dalla corretta regolazione e scelta di manubri e leve. Per le moto più moderne è molto facile. Molti produttori di pezzi fanno le battute di sterzo per ogni determinato tipo di moto, qua invece ce le siamo dovuti costruire. Abbiamo dovuto fare i due pezzi, lato destro e lato sinistro, controllando anche bene l'ingombro perché lì in quella zona si aggancia il telaietto anteriore. Successivamente Stefano ha saldato sopra un pezzettino di alluminio per tenere insieme le due parti e fare sì che il pezzo diventasse unico. Finito anche questo lavoro in officina qui da noi al Team BR Corse, con Andrea abbiamo semplificato l'impianto elettrico, perché ogni moto da pista che si rispetti deve avere un impianto elettrico semplificato. In verità, per essere più sbrigativo ho cercato anche l'impianto YEC, ma essendo la moto molto vecchia non ne ho trovato nemmeno uno, quindi lo abbiamo semplificato noi. Andrea è un fenomeno sugli impianti elettrici. Vi assicuro che è un lavoraccio, ma vuoi mettere e smontare la moto ed avere solo il minimo indispensabile senza tutto il ciarpame della moto standard, quindi fari, frecce, eccetera, eccetera, eccetera. Ovviamente abbiamo revisionato anche le bobine dal pulviscolo che si forma negli anni nell'utilizzo e sostituito le candele con quelle equivalenti ma all'iridio. Poi in un commento dei critici d'arte mi avevano scritto una roba tipo sì, tanto la catena mica userai la RV3 come noi poveri. Eccola qui, DID e RV3 in tutto il suo splendore. I rapporti invece sono stati gentilmente forniti da Gandini Race ed una chicca bellissima che fanno sono i pignoni super finiti, che migliorano la scorrevolezza e anche da guardare sono molto più belli. Sarà impercettibile, ma noi li usiamo sempre. Per quanto riguarda il filtro dell'aria, ho fatto volare nel cestino quell'aborto che avete visto nello scorso video e ho comprato un normalissimo BMC Racing. Come comandi ho scelto Domino usando la leva della frizione con fulcro da 28, il gas rapido XM2, sostituendo i cavi che originariamente erano montati sulla moto perché erano rotti. Ultimo, invece, e non per ordine di importanza, il radiatore maggiorato. Ed eccolo qua. Sinceramente ne preferivo uno completo rispetto al triangolino aggiuntivo. E alla fine l'ho trovato. Ho appena ritagliato le retine, ma sotto non è proprio una meraviglia. È vero che anche se le retine danno veramente un tocco migliorativo al radiatore, questo radiatore in particolare è molto provato dalla vita. È picchiettato sui lati, però ovviamente avendolo pagato poco non potevo pretendere di più. L'importante è che non perde, fa il suo lavoro, quindi va bene così. Ho perso un sacco di tempo a raddrizzare tutte le alette a mano piano piano. Poi ovviamente il progetto, essendo low budget, non potevo comprare un radiatore nuovo da 2000 euro su una moto che ne costa 3000. Detto questo, nel prossimo video faremo i conti alla mano di quanto mi è costato fare la moto e di quanto costerebbe a una persona normale. Inoltre vi darò anche qualche dritta per l'acquisto delle moto per la pista. Ci vediamo al prossimo video. Ciao!